Il pezzo di rose e anche il rumore che fa il cellofan Ma una birra fa gola di più In questo giorno appiccicoso di cauccio Sono seduto in cima a un paracarro E sto pensando agli affari miei Tra una moto e l'altra c'è un silenzio Che descrivervi non saprei Oh quanta strada nei miei sandali Quante ne avrà fatta Bartoli Quel naso triste come una salita Quegli occhi allegri da italiano in città E i francesi ci rispettano Che le balle ancora gli girano E tu mi fai Dobbiamo andare al cinema e al cinema Tu Zazazeret Zazeret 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 E' tutto un complesso di cose Che fa sì che io mi fermi qui La curva spunterà Quel naso triste da italiano allegro La i francesi che si incazzano E i giornali che svolazzano C'è un po' di vento Abbaia la campagna E i francesi che si incazzano E i giornali che svolazzano E tu mi fai Dobbiamo andare al cinema e al cinema Ciao a tutti Zazeret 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 Sì, sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! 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 Ciao! Buongiorno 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 La città è la città, la città è la città. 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 la città è la città. la città è la città. la città è la città. è la città.